3, 2, 1, vai, 100, destra 6, lascia, in destra 5 no, 80 stai a destra, per sinistra 5 media no, in destra 4 meno, 40, stacca destra 3, in sinistra 2 su dosso, foglie 20, destra 3, lascia, 40, accenno sinistro si, accenno destro, stacca sinistra 2, tornante lungo, doppio tieni, quella alla fine, in destra 4, lascia, 40, stacca ritarda, destra 2, tornante largo, 2, tornante largo, 20, sinistra 2, lunga, gira, no, 40, stai a sinistra, per destra 5, lunga, lascia, 40, destra 4, lascia, no, 50, stacca restra 2, cambia strada, stacca restra 2, cambia strada, 200, dopo blu, chicane, entra a sinistra, chicane, entra a sinistra, 100, stai a destra, sinistra 1, tornante anticipa, sinistra 1, tornante anticipa, 100, sinistra 6, medio, tieni, bravo, sinistra 6, medio, tieni, per destra 6, in sinistra 5, in sinistra 5, 40, ritarda, destra 5, lunga, lunga, tieni, chiude rail, 40, stai a destra, per ritarda, sinistra 4, medio, 40, sinistra 4, lunga, 2, tempi sconnessi, 30, ritarda, destra 3, lunga, tieni, e stacca a sinistra 1, tornante stretto, destra 3, lunga, tieni, e stacca a sinistra 1, tornante stretto, per destra 3, tieni, 20, destra 3, no, in ritarda, sinistra 3, no, 40, accenno destro, accenno sinistro, 50, stacca a destra 2, tornante anticipa, stacca a destra 2, tornante anticipa, 40, destra 6, lascia, 50, accenno destro, e stacca a sinistra 5, stacca a sinistra 5, 50, accenno sinistro, 80, sullo sto dritto pieno, 200, chicane quadrupla, entra a sinistra, 100, stai a sinistra, stai a sinistra, destra 5, pieno, 80, stacca a sinistra, 50, dopo ponticello, sinistra 3, sale, 40, destra 4, tieni, in sinistra 3, meno, tieni, per, destra 4, lascia, e stacca a destra 2, tornante, stacca a destra 2, tornante, apri in sinistra 4, lunga, tieni, sinistra 4, lunga, tieni, e vai, indosso dritto pieno, 40, destra 4, no, 40, ritarda poco, sinistra 3, medio, sì, 80, stai a sinistra, stacca e ritarda tanto, destra 3, pela, 50, stacca a sinistra 2, stacca a sinistra 2, per, destra 3, lascia, sì, 50, stai a sinistra, ritarda, destra 3, tieni, butta fuori, in sinistra 4, sconnesso, in accenno destro, per, sinistra 5, 50, sconnessi, anticipa, stacca a sinistra 3, accenno sinistro, e ritarda, restra 4, medio, no, ritarda, restra 4, medio, no, 50, anticipa a sinistra 3, tieni, 30, ritarda, retarda, destra 2, no, ritarda, destra 2, no, 40, a cartello, ritarda, sinistra 2, tornante, lascia, 30, stai a sinistra le case, dosso dritto preciso, bravo, per, sinistra 3, pela, in, ritarda poco, destra 3, meno, sì, destra 3, meno, sì, 30, sinistra 4, no, lascia, 50, accenno destro, in, sinistra 5, lunga, ripete, sinistra 5, in, stai a sinistra, sudosso, in, destra 4, 40, stai a sinistra, ritarda, per la casa, in, destra 3, in, sinistra 3, pela, 100, stacca a destra, 5, subito, scicana in, tra destra, occhio spigolo, scicana in, tra destra, occhio spigolo, destra 5, lunga, 40, alla siepe, sinistra 6, 40, fine, stacca, anticipa, sinistra 3, pela, diventa sinistra 5, brava Sere, è andata molto meglio, eh?